Nell'ambito delle iniziative del Soroptimist Club di Agrigento per prevenire la violenza domestica si è svolto ieri presso la Casa San Filippo, sede del Parco della Valle, un interessante convegno dal tema Donne e violenza, percorso tra storia e storie, testimonianze e teatro. Il convegno si è svolto con la relazione di Margherita Trupiano, che ha portato anche i saluti nella sua qualità di presidente del club. A seguire gli interventi di Ester Vedova, presidente dell'Associazione Culturale Alda Merini Liberamente Donna, Susi Indelicato, che ha interpretato il mostro tratto da Ferite a morte di Serena Dandini, Antonella Di Mino, che ha introdotto la testimonianza di Giovanna Zizzo, mamma di Laura Russo, Giada Attanasio, che ha introdotto la testimonianza di Letizia Lopez, sorella di Rosaria Lopez, Lia Cipolla, che ha interpretato You and Me, tratto da Ferite a morte di Serena Dandini. Quindi Vincenza Gaziano, nella sua qualità di presidente dell'Ordine degli Avvocati di Agrigento. Al termine della serata è stato presentato nell'ambito della dolcezza contro la violenza lo chef internazionale Rosario Matina, il dolce, il soroptimino, il biscotto stellato contro la violenza sulle donne, creato appositamente per il club di Agrigento. Sì, oggi torniamo sempre sull'argomento leggi i segni. Sarà la lettura dei segni che noi vedremo attraverso la storia in una relazione di Ester Vedova, attraverso le testimonianze di Giovanna Zizzo e di Letizia Lopez e ancora attraverso la necessità di ripercorrere quella che è la normativa, e lo faremo con l'avvocato Vincenza Gaziano, che è il presidente dell'Ordine degli Avvocati. Poi chiuderemo in bellezza con la presentazione del soroptimino, il biscotto contro la violenza sulle donne che ha creato per noi lo chef Rosario Matina. Una sintesi del mio intervento non è semplice, va in direzione di questa violenza verso le donne che poi di fatto traduce anche la violenza che la società complessivamente sta maturando oggi e oggi più che mai, in cui ci sono rigurgiti anche di forme di conservazione nei confronti delle famiglie e delle donne. Il mio intervento si articola su in particolare quello che è stato il primo femminismo e invece gli interventi successivi di un femminismo più maturo che guarda invece alla violenza contro le donne relativamente alla trasversalità del problema che riguarda i maschi di tutte le classi sociali, di tutte le età, di tutte le provenienze, di tutte le religioni, e anche il caso dell'aggressione all'interno delle famiglie, e quindi una maturazione diversa che poi si enuclea perfettamente in quello che l'ONU ha definito come violenza verso le donne, che non è solamente una violenza di tipo sessuale, ma una violenza complessiva, psicologica, che vede la società nel suo complesso, e nelle sue articolazioni determinare. Quindi si parla di violenza economica, si parla di violenza psicologica alle donne, si parla di violenza più generale rispetto anche alla violenza assistita, e cioè a quella fase per cui i bambini maschi che si sono trovati per esempio a vivere i casi di violenza all'interno della famiglia poi saranno loro stessi i futuri uomini che creeranno problemi all'interno di un rapporto di coppia o altro, così come le ragazze saranno in qualche modo più propense a essere vittime, e quindi anche una visione più generale del problema e anche l'uso, e su questo io mi baserò sostanzialmente, delle parole e quindi dei messaggi che vengono lanciati rispetto ai temi della violenza, e anche all'uso molto strumentale tante volte che l'informazione fa rispetto a questo problema, che è un problema, come dice la conferenza di Istanbul, che ha un effetto di vero a livello della negazione dei diritti fondamentali della persona. Presidente, oggi interviene a questa iniziativa sulla violenza contro le donne come Presidente dell'Ordine degli Avvocati, un momento importante organizzato dal Soroptimist di Agrigento. Un momento importante senz'altro, che il Soroptimist
ha voluto allargare alla presenza dell'Ordine degli Avvocati di Agrigento subito a ridosso della giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne. Un incontro senz'altro importante a cui noi partecipiamo con grande piacere, siamo grati alle associazioni che operano nel territorio quando vogliono, con la presenza di più figure professionali, di operatori sociali, affrontare una tematica così delicata e così di grande attualità. Non è mai perduto il tempo che si dedica ad un incontro, a un dibattito che ha come al centro questa tematica, che quest'anno credo il Soroptimist voglia affrontare con un taglio un po' diverso, con la presenza di artiste della provincia agrigentina, quindi con un segnale di positività, un virgulto di rinascita, per dire che il mondo femminile è un mondo ricco di emozioni, di cultura, e che quindi la donna ha l'esigenza di essere rappresentata davvero per quello che è lontana da qualunque ambito di violenza, o sia essa psicologica sia essa fisica. Noi daremo il nostro apporto per l'esperienza ovviamente professionale maturata in questi anni. Allora, parliamo di questo soroptimino, un dolce tipico creato per il Soroptimist, che parte da Agrigento. Sì, piccoli ingredienti sani e genuini: il latte, il burro, la nostra farina di Maiorca tipica siciliana, la nostra farina di grano tenero, nonostante di grani antichi, e poi non possono mancare le clementine, che sono quelle simbolo, questo frutto simbolo della lotta contro la violenza delle donne. Per me è un onore essere qui e aver ideato questo piccolo biscotto chiamato Soroptimino, ecco qua, in onore di questa manifestazione e questa associazione mondiale, che mi onoro di essere qui con il presidente Margherita Tupiano, che ringrazio di avermi coinvolto in questa manifestazione, di avermi invitato. Il mio augurio è che questo biscotto possa essere in tantissime tavole, in tantissime manifestazioni, e che possa raggiungere veramente tante mani, e che sicuramente comunque sarà un piccolo dolcetto anche molto gustoso da assaggiare. Ecco.